Quest'anno sicuramente c'è stato anche un salto di qualità rispetto all'anno scorso. Qual è il lavoro dietro un evento del genere? Ma un evento del genere è una macchina organizzativa pazzesca, ovviamente come ho già detto alla fine in pochi minuti si consumano tantissime ore di lavoro di creatività, di ispirazione, perché dietro ogni abito, l'ho detto, c'è un colore, c'è un'emozione di ogni singolo studente. Avete visto nero e bianco. Io ho chiesto ai nostri studenti ma dove sono i colori e loro mi hanno risposto deve chiudere gli occhi e li deve immaginare, quindi un invito in queste creazioni ad andare oltre a quello che si vede. Il culmine, la conclusione di 3 anni della triennale in fashion design. Questa praticamente è stata proprio il debutto non solo in passerella ma anche un esame, da qui si decidono tante cose. Presenti alla sfilata ci sono stati buyer nazionali ed internazionali che sono attenti ai nostri talenti e magari saranno chiamati proprio per ricoprire dei ruoli aperti in queste aziende che sono state presenti qui alla sfilata. Quindi anche a Catania si può fare moda? Assolutamente sì, era la parola chiave quella di sottolineare, qualora ce ne fosse bisogno, di portare finalmente la moda e la creatività in Sicilia e poi in questo caso a Catania, dove il contesto è amico, abbiamo arte ovunque e questa diciamo è un'ulteriore conferma che a livello culturale non dobbiamo per forza spostarci. Qual è l'impatto della moda a Catania? L'impatto della moda a Catania non è stata facile, cioè non è facile, però penso che una città, un luogo come la Sicilia, come Catania, è ricca di ispirazioni, di arte, quindi questi giovani studenti hanno tanti spunti per poter fare collezioni e fare il proprio lavoro. E penso che siamo davvero fortunati a vivere in questo paese, cioè in Sicilia, perché penso che cioè il Nord non hanno la fortuna di trovare ispirazione come nella nostra terra. Tutto è nato dalla tua esperienza di studente fuori sede, studiavi moda a Milano, però desideravi di poterlo fare nella tua città. Sì, infatti ti racconto un piccolo aneddoto, quando questo è il mio 15° anno lavorativo, la mia 16ª collezione, dovrei essere abituato, ok? È come se fosse la prima volta e non mi aspettavo di entrare nel backstage con tutto che non sfilavano i miei capi, ma li sentivo veramente miei e sentivo proprio quella forte emozione. È come se fossi all'interno di ogni corpo, di ogni singolo studente. C'è un'emozione che non si può descrivere, cioè è una cosa bellissima. Si può fare moda anche rimanendo a Catania? Assolutamente sì, io sono la prova lampante che si può fare moda anche a Catania. Grazie all'opportunità che ci ha dato lo stilista Claudio Di Mario e di aver fondato comunque Accademia Alta Moda, posso oggi dire di aver conseguito un percorso formativo durato 3 anni che mi ha portato a realizzare i miei sogni, a realizzare quello che io sono realmente. Dare spazio ai propri sogni significa in qualche modo dare voce a quello che noi siamo e possiamo farlo anche a Catania. E che dire, siamo... Se non ci fosse stata Accademia, cosa avresti fatto? Beh, forse sarei volato a Milano a fare un'accademia lì, un'accademia di moda. Mi puoi dire il tuo nome al microfono? Io sono Francesco Patti e ho basato la mia collezione sulla Sicilia, sulla sicilianità. Mi sono diciamo, ispirato molto alla sposa, tant'è che i miei abiti sono abiti da sposa, ma una sposa chiaramente rivoluzionaria, una sposa del 2025, una sposa che non ha bisogno di etichette o non ha bisogno di veli per sentirsi tale. Ho portato in passerella una sposa rivisitata, una sposa con i pantaloni, cosa che chiaramente è fuori da comunque il comune, ecco. Quanta fatica e quanta ispirazione ci sono dietro una creazione? Tantissimo, questo ve lo posso assolutamente confermare.
Ci sono notti insonni, lavoro, pianti, c'è veramente tantissimo, però la soddisfazione vi posso assicurare che è incredibile. Cioè vedere per la prima volta un qualcosa che viene idealizzato, realizzato con le proprie mani, è qualcosa di fantastico, c'è un prezzo proprio che non si può spiegare veramente. Ci puoi dire il tuo nome? Sono Rebecca Campagna. E la tua ispirazione qual è stata? Mi sono ispirata a un film, Povere creature, uscito recentemente, e quindi diciamo che ho fatto un excursus di quello che era proprio la nascita dal bambino fino ad arrivare ad una donna un po' più provocante ma sempre giocosa. Diciamo che l'ironia era il focus della mia collezione. Spero che si sia visto tra papere, conigli e altro. Quindi era la prima uscita? La seconda, sì, la seconda. Il tuo nome e i tuoi modelli? Allora, sono Leonardo Mitkov e vengo dalla provincia di Roma e mi sono ispirato al tema della catarsi, inteso come metamorfosi e purificazione, tant'è che i miei abiti appunto erano un po' disordinati con varie manipolazioni, ad esempio la manipolazione con il craquelé, che è un po' l'effetto sgretolare, che è proprio appunto fa intendere il fatto che comunque l'oscurità va via. Come mai da Roma a Catania? Da Roma a Catania perché ho trovato questa accademia che comunque mi ha colpito abbastanza, sono venuto, ho provato e onestamente rifarei altre 1000 volte questa scelta perché mi sono trovato comunque benissimo, ho trovato persone fantastiche, è stata un'esperienza meravigliosa che rifarei ancora.